Devo ringraziare tutti perché siete veramente tanti che mi scrivete in direct, mi fate complimenti, grazie veramente a tutti. Porco Dio! Porco Dio! La regina dei Rundi! Vabbè, grazie. Ovviamente soltanto voi miei seguaci e tre dei miei amici sanno di questa page. Poi il resto non lo sa nessuno, nemmeno il mio ragazzo. Shrek ti fa una siga. Dai, no, pure lui è bravo. Ti piacciono gare di rotti? Va bene, faccio in quantità industriale, quindi.
dicono che faccio leggermente schifo. Allora ragazzi, mi fareste un vero piacere se mi potreste taggare in qualche storia per farmi pubblicità, per farmi conoscere un pochino di più. Mi fareste veramente un grande piacere. Quindi se mi volete fare questo favore, taggate la Regina dei Rotti e dite ai vostri amici e ai vostri follower di andarmi a seguire. Così ingrandiamo un pochino la page. Grazie mille. No, sarei riconoscibile per colpa del mio neo di merda. Dato che un mio amico mi ha scoperto perché avevo postato un video dove si vedeva il mio neo in una foto sul mio profilo reale, c'ho una foto dove si vede il mio neo e mi ha scoperto. Oddio. Dai, per ora la diretta la finiamo qui. E se volete farmi quel favore di taggarmi nelle vostre storie per farmi seguire, mi fareste veramente un grande piacere. Sì, sempre.
veramente i miei rutti non puzzano. Cioè, ma anche no, non mi riprenderò mai. Quanti belli spettatori, ma grazie a tutti. Vabbè, sappiate che io non mi riprenderò mai, perché praticamente quasi nessuno sa la mia vera identità e rimarrà così tale per non so quanto tempo, però comunque no, non sono a scuola perché devo dire sciopero e quindi oggi niente scuola. Volevo soltanto far vedere una persona, se ci sta ancora, se questo non si vede un cazzo. Ancora soltanto farò vedere una persona. Sì, ovviamente, cioè, ovvio, è normale. Beh, voi state lottando? Grazie a voi che mi seguite, mi iscrivete tutti in direct, siete veramente tanti, ma tantissimi, ogni volta che apro il profilo mi trovo centinaia di messaggi. Grazie a tutti. Grazie, veramente mi rendete soddisfatta. Beh, allora io vi salvo la direct, così se volete facciamo tutti un gruppo, ma anche no? Vabbè, io vi salvo la diretta, così comunque se volete andarvela a rivedere potete, e
E niente, vi saluto e grazie veramente a tutti quelli che mi seguono.